qui avrei voglia di rinfrescarvi con una freddurina. Non riuscivo a conservare il cibo, ma adesso che ci sono riuscito, sono al settimo cellophane. Sillogismo tecnologico. Se desideri un tablet, e tutti hanno un tablet, ma tu non hai un tablet, tutto ciò è insopportabile. Le rose hanno le spine, non mi pongo il problema. Bene, ho ripristinato. E allora ho scritto questa poesia. C'è anche un bel beat sopra. E ti alzavi dagli scalini di un teatro abbandonato, che te ne stavi lì seduta, come se tutto quanto avesse urlato, fino a scuoterti talmente da rimanere immobile, e lo sguardo avevi perso fra i passi della gente che ballava. E coi capelli nascondevi amalgamati troppi pianti. E io, che avevo sete, ho bevuto e ti ho spiata dall'ombra dove ardo, versando nel tuo nome la mia quiete. Non vi ho mai conosciuti abbassare la musica, giammai. A testa alta, Uto Ughi, a testa alta, mai abbassare la musica. Il sidromele perché mi avevano detto che eri astemia, il DVD del Re Leone, un sacchetto di popcorn da fare, ma tu non hai risposto al cellulare, non hai risposto al mio messaggio vocale, non visualizzare is the new, non me ne frega un cazzo. E io ho pensato di fare cose più estreme, ho comprato il Grissimbon. E ti ho fatto il mio discorso attorno ai quali hai presente il ton che si spezza con un grissin. Ecco, il grissinbon è particolarmente adatto a quel destino. È turgido e salato, nervoluto e delicato. E ho pensato che le metafore ti avrebbero svegliata da quel tonno in cui eri bella e addormentata. Una fragolina nel bosco, una marmellatina di fragoline di bosco. Ed era tutto agrodolce, come all'Ikea. Ti ho detto, ti trasformo il bosco che ti ha nascosta in una serie infinita di letti a muro, dove avvinghiarci di poltrone a dondolo per fare come Tarzan tra gli scaffali dove sempre caro mi fu quest'Ermo Collins, dove riporre le foto dei nostri Natali passati, dei nostri carnevali futuri, vestiti da Scrooge, scruteremo i mari, i monti, raccoglieremo finferli, peoci, cosce, zanzare, la nebbia e i locali a cui dai del tu. Donna, tu, voi non capite il poeta, ti dicevo. Io ti amo come quel tonno e il grissino, ti amo come la mamma e il bambino, ti amo come la manna e il lupo mannaro. Mi trasformo in un faro nella nebbia nel momento in cui il Ligabue sta avendo un'ispirazione, accecandolo, salvando il mondo. E tutto questo per te, che sei diversa, almeno tu, sui cannelloni, verso la passata, soltanto dopo aver soffritto bene le cipolle, solo le cipolle. Non mi preoccupate. Avevo ricevuto il tuo rifiuto come un cane da tartufo abbandonato in autogrill, come Bear Grylls abbandonato in un supermercato, come Terence Hill che guardando in bocca a Caval Donato trovò un dipinto di Chagall donato a Stendhal da Brugnaro mentre Steven Seagal lo stendeva al tappeto. Ma poi ho trovato il DVD di Aladdin e ti ho detto: amore, se vuoi volare stenditi sopra di me, l'uomo è fatto per il 70% di acqua, posso essere il tuo tappeto ad acqua, anzi la tua Aqualand e il tuo bazar Zara Tangeri, puoi scivolarmi addosso, tuffarti a bomba, andare sotto il fungo e contrattare per un buon prezzo tutto questo. Per tutto il resto c'è Masterchef. Maratona della seconda edizione guardata con 400 grammi di pasta col tonno e una busta di formaggio grana già grattato. Fermo, mi dicesti. Come hai fatto a non capirlo? Capire cosa risposi? A me non piacciono gli uomini. Diamine, dovevo intuirlo quando ho scoperto che eri astemia.
Ma non capisci che io sono lesbica? Ah, dissi, vuoi essere mia amica?